Anche nel passato non bisognava portare i ragazzi a scuola, spesso si rimpinzavano di paracetamolo e li si spediva a scuola. Mi rendo conto per un genitore in una situazione diciamo d'emergenza all'ultimo momento cosa comporta in termini di difficoltà rispetto agli impegni lavorativi e gli appuntamenti già presi. Però ovviamente questo sarebbe un qualcosa di assolutamente necessario, comunque lo diventa di più in un anno del coronavirus. Sconsigliato quindi falsare i giochi nell'anno del coronavirus per uno dei maggiori virologi italiani, Fabrizio Pregliasco, che così si rivolge ai genitori alle prese con febbriciattole e nasi che colano. Certo, a fare la differenza dovranno essere soprattutto i pediatri. Io credo che ci sarà anche uno sforzo non da poco da parte dei pediatri per poter anche fare una valutazione clinica, perché giustamente come avete detto un po' di naso chiuso, naso che cola non è tipico nel bambino del Covid ed è invece tipico, tipicissimo diciamo in termini di frequenza delle forme simili influenzali. E un aiuto dovrà arrivare inevitabilmente da un ricorso maggiore alla vaccinazione contro l'influenza stagionale. Però davvero quest'anno è importante la vaccinazione perché l'influenza ha i suoi guai, perché possono esserci coinfezioni, virus influenzale e coronavirus e non è bello rispetto a possibili rischi di complicanze maggiori, perché ovviamente, l'abbiamo detto, il mix di sintomatologia può far pensare al Covid anche quando non è. Da qui il plauso di Pregliasco all'iniziativa dell'US 2 Marca Trevigiana, intenzionata a predisporre delle squadre di pronto intervento anti-Covid per effettuare tamponi direttamente a scuola nell'eventualità di casi sospetti. Assolutamente un'ottima idea perché l'adesione a questo tipo di test diventa più facile nel momento in cui le cose si fanno semplicemente